C'era una volta in una casetta su per le montagne Amadeus il mago in procinto di svegliarsi. Si trovava molto lontano da casa per presenziare a un convegno sulla magia con i suoi colleghi. Quella mattina decise che una capatina alla cassetta delle lettere fosse appropriata, anche se questa non era proprio negli immediati paraggi. Cerchiamo questa cassetta postale. Fa un po' freddino oggi. Lanciamo qualche palla di neve. Cade! Camminare da solo in mezzo alla natura mi fa venire nostalgia delle mie vecchie avventure. Senza contare i casi in cui ci sono quasi rimasto.
Ah, le mie fidate casse magiche. Mi tira su quando mi sento giù. Oh, povero caprone. Fiu. Avrei dovuto spedire prima questa cartolina a Margaret e i bambini. Ma poi perché hanno messo la buca delle lettere così sperduta nel nulla? Oh no, la valanga di stanotte ha rovinato il ponte. E adesso come faccio a raggiungere la cassetta postale? Che fantastico caprone! Grazie mille! Per un momento ho pensato che volesse caricare me. E questa? È una lettera per me? Caro Amadeus il mago, È richiesto il vostro talento per una missione della massima urgenza. Dovete ritrovare il principe Celius, pupillo dell'Accademia Astrale. È svanito nel nulla, in circostanze misteriose e preoccupanti. Io? Troppo imprevedibile per studiare gli incantesimi. Imparerò la magia da solo.